Ciao Massimo Ciao Massimo Massimo se la prendo pure comodo bestiali a questo senso buongiorno eccomi qua buongiorno buongiorno Massimo sei in ritardo che sei in ritardo? sono preciso ma che preciso? ieri è stato molto chiaro tutti alle 8 Massimo 8 e un quarto sono preciso beh beh io direi che va tutto bene la pressione è normale signora io le direi questo lei è sana come un pesce eh? quindi sono sempre un pesce? si speriamo che non sia come quello di mio marito ciao Gianni ah no come stai? sempre bellissima grazie sto bene e tu che ci fai qua? eh sono appena uscita dalla chiesa perché? ho messo un po' di firme sai preparativi perché cosa? non te l'ho detto venerdì mi sposo tu? si dai non scherzare veramente stai dicendo? si non sapevo niente cioè venerdì ti sposi venerdì ma perché credi davvero che porti sfortuna a sposarsi di venerdì? certo secondo te perché il venerdì dovrebbe fare eccezione? in qual modo? cioè uno vale l'altro non è che anche il venerdì anche il venerdì è così non non esiste ancora il giorno in cui realmente diciamo ti devi sposare ormai l'hai film l'hai messa che cazzo? che cazzo? mi frega me ciao ciao Giovanni grazie ciao prega se volete assaggiare si grazie e di che si tratta? pizzaiola e pomodori verdi prenderei la pizzaiola la pizzaiola grazie lei si nera non vuole assaggiare? grazie sono un po' a dieta ma prego questo è un po' di pomodori verdi e grazie che c'è? stavo guardando le scappe stanno adesso stanno le scappe è meglio queste magari dopo sia gentile grazie signora passiamo sicuramente passiamo sicuramente come sono quelle ma la passeggiata in relax con la borsa allora cara parliamoci chiaro io non vorrei che per te lo shopping diventasse una malattia ma ti sei esagerato la malattia madonna tu quando vedi un negozio devi tenere i nervi saldi i saldi? i saldi hai visto? dove stanno i saldi? i saldi stanno i saldi avete? i saldi i saldi andiamo amore ehi guarda che bella giornata mi porti a prendere il sole? si eh ecco qua eh eh non sei felice? vuoi un altro sole? prendiamo l'altro sole ecco due soli che per due soli diciamo non è se so due non so più soli ah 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 Amore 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 Amore, stai dormendo? No Oh È che dal cuscino si sente meglio il mare Vediamo, sentiamo Sì, sì La festa del mondo si sente Lo so Perfetto Carino qua Molto, molto bello, molto bello Basta che vado o a pranzo o a cena, al ristorante Sono l'uomo più felice al mondo Eh, fai bene, fai bene Poi io a tavola sono un terremoto Magnitudo? Tutto, alcune piatte degli altri Non ci credo, non ci credo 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 Non taxamone Non ci credo Perfetto